Bundabash, siamo qui per dirvi che il secondo singolo fuori da Salento Cols Italy sarà Danilo Sigli vs Santoro Bovino featuring Bundabash Go Down disponibile in tutti i negozi di musica e in tutti gli store digitali mi raccomando, fuori dai capo e dai quando balli Bundabash Salento Cols Italy